2, 1, 10, sinistra 1, 30, destra 5 lunga lunga, in sinistra 5 lunga, via cartello sinistra 5 meno, 30, e poi tornante destro, leva, sale, e via 50 qua, e poi destra 4, tieni per tornante sinistro, ancora 30, destra 6, 100, e destra 5, tieni scalino, 100, e poi destra 5 più 2 tempi questa, per arrovescio, sinistra 5, tieni, per destra 6 lunga lunga, per sinistra 6, 30, attenzione, sconnesse i cartelli, tornante, stavolta è tornante, si va in su, 300 a vista mossi, via i cartelli, è una sinistra 6, là in fondo, sinistra 6, ancora 80, e poi sinistra 2, qua 2, per destra 4, 20, sinistra 2 più, 2 più questa, 20, e destra 1, sale, 100, tornante sinistro, questo è un tornante, per destra 5, 100, qua 100, sinistra 5, corta mossa, 30, che ha l'asfalto nuovo, sinistra 1, qua, 1, per destra 5, al cipresso chiude 3 meno, questa chiude al cipresso, 3 meno, per destra 5, lunga lunga lunga, questa fidati che è lunga lunga lunga, ancora, poi 100, e poi ancora vai, e tornante destro lì, inganna, questo è un tornante, e poi 20, e al muro, sinistra 1, questa è una 1, 80, destra 4 più, 50, e poi al palo, sinistra 1, sale, questa 1, sale, per destra 6, 20, e sinistra 6 lunga, 100 ancora qua, fidati, 100 ancora, e adesso scende, in destra 6, chiude poco, 100 ancora, sinistra 6, e 500 a vista, vai, 500 a vista, qua la Saias, largo destra 6, 50 ancora, e poi attenzione, sinistra 5 più, lunga, fino al secondo cipresso, fidati, e vai ancora 200, dai, e destra 6, e al muro, attenzione, diventa 5 meno, sconnessa, sporca, entra bene dritto, vai ancora, 400 destri, via, via, il cambio asfalto, sinistra 5 meno qua, 50, e poi destra 1, questa 1, per destra 6, per sinistra 5, lunga lunga, questa al cancello in fondo, diventa 4 più, e poi ancora 80, 4 più, vai 80, e destra 6, 80 sinistri, e poi ancora e dopo fine, muro, ritarda, sinistra 4, aspetta, la Saias ancora, vai, 100, destra 6, 200 a vista, e sinistra 6, 30, e cartelli, sinistra 5 meno, gira poco questa, gira poco, via 300, via, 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 300, fine. Grazie. Grazie.